Porca vacca, porca vacca, oggi sono arrabbiato, oggi chi mi dice solamente una parola lo picchio. Cosa? Ti ho detto zitto! Ok, io ti giuro che adesso con la rabbia che ho potrei distruggere un'intera città. Nel mio momento, porca vacca, spacco tutto, basta. Ristorante, wow che bello! Faccio crollare il ristorante. Peppe mi ha chiamato AstroApple, per caso hai distrutto un'intera città, compreso la casa sua. No, non ho distrutto una città eppure la casa sua. Ah no, perché ha detto che ti mette le mani addosso. Dove è andato? Oh cazzo, Peppe fermo!